I melanconici eucaliptus e le statue corrose nei viali, il mare sotto il muraglione, sotto il muraglione il mare e le luci frammenti sulle acque, le infinite voci, gli echi ed echi mormorati silenzi. Silenzi mormorati, voci ed echi, nulla sentono i morti e non il lento fruscio degli eucaliptus o delle statue del tacito perire. Tacite periscono le statue sulle tombe. Sole e mortale è la morte, essere senza mutamento, inviolabile riporto sulle acque del tempo. Sulle acque del tempo i naviganti vedono avvicinarsi a mano a mano il muraglione bianco e le pallide statue, gli eucaliptus tristissimi, accennanti come un richiamo, avvicinarsi e ingigantire, sovrastare, poi da un tratto sparire e da ogni parte farsi il buio, d'ogni parte la morte, sola e mortale, senza mutamento, posto inviolabile al dolore del tempo. Grazie a tutti! Grazie a tutti